Quando Allah, l'Eccelso, chiama i credenti nel Sacro Corano, la sua chiamata è spesso connessa alla concretizzazione della loro dichiarazione di fede verbale. Questo perché una dichiarazione di fede verbale senza azioni ha ben poco valore nell'Islam. Le azioni sono la prova e l'evidenza che si è tenuti a ottenere per ottenere ricompensa e misericordia in entrambi i mondi. Proprio come un albero da frutto è utile solo quando produce frutti, allo stesso modo la fede è utile solo quando produce buone azioni. In questo caso, Allah, l'Eccelso, invita i credenti a comprendere gli effetti negativi dell'alcol in modo che possano evitarlo per propria scelta, poiché non era stato proibito in questa fase della rivelazione divina. Capitolo 4. An-Nisa, versetto 43. O voi che avete creduto, non accostatevi alla preghiera mentre siete ubriachi, finché non sapete cosa state dicendo. Questo comandamento venne poi abrogato da un altro versetto che proibiva le sostanze inebrianti. L'abrogazione è il processo mediante il quale un comando o un divieto viene sostituito, dopo un certo tempo, da un altro comando o divieto. Allah, l'Eccelso, ha impiegato questa tecnica per facilitare la transizione da non musulmano a musulmano convinto. Se tutti i comandamenti e i divieti finali venissero applicati in una sola volta, questo processo diventerebbe difficile. Questo è il motivo per cui l'alcol non fu proibito immediatamente nell'Islam, poiché rinunciarvi in un istante sarebbe stato difficile per la maggior parte delle persone che lo bevevano. Invece fu proibito gradualmente. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 219. Ti chiedono del vino e del gioco d'azzardo. Dia, in essi c'è un grande peccato, e teppure in alcuni un vantaggio per gli uomini. Ma il loro peccato è maggiore del loro vantaggio. E capitolo 4, An-Nisa, versetto 43. O voi che avete creduto, non accostatevi alla preghiera mentre siete ubriachi, finché non sapete cosa state dicendo. E infine capitolo 5, Al-Maidah, versetto 90. O voi che credete, in verità le bevande alcoliche, il gioco d'azzardo, i sacrifici sugli altari di pietra e le frecce divinatorie non sono altro che impurità provenienti dall'opera di Satana. Evitatele se volete prosperare. Questo processo è adottato anche dai medici che non prescrivono subito l'intera dose dei farmaci, ma piuttosto la aumentano gradualmente in modo che i pazienti si adattino in modo positivo. Questa strategia è stata in effetti una grande benedizione e misericordia da parte di Allah, l'Eccelso, poiché innumerevoli persone che hanno accettato l'Islam lo avrebbero rifiutato se tutti i comandamenti e i divieti finali fossero stati rivelati in una sola volta all'inizio della rivelazione. Come indicato dalla parte finale di questo versetto, sebbene Allah, l'Eccelso, abbia indubbiamente l'autorità di farlo, ha tuttavia scelto la via della facilità e della misericordia per le persone. Capitolo 4. An-Nisa, versetto 43. O voi che avete creduto, non accostatevi alla preghiera mentre siete ubriachi, finché non sapete cosa state dicendo. Invitare i musulmani a riflettere sugli effetti negativi dell'alcol prima di proibirlo indica che l'Islam è una religione di pensiero e non di imitazione cieca. Chi riflette sulle cose di questo mondo e sulle esperienze che affronta e giudica costantemente se queste conducano o meno alla pace mentale, comprenderà i passi da compiere in questo mondo e quelli da evitare. Inoltre, riflettere con la propria testa implica lo studio delle prove e delle evidenze chiare che indicano la veridicità dell'Islam all'interno degli insegnamenti islamici e condurrà a una fede forte. Una fede forte è essenziale per rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, indipendentemente dalle circostanze, sia nei momenti facili che in quelli difficili. Si coltiva una fede forte imparando e agendo in base ai chiari segni e insegnamenti contenuti nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Questi insegnamenti rivelano che la sincera obbedienza ad Allah, l'Eccelso, favorisce la pace mentale in questa vita e nell'altra. Al contrario, coloro che trascurano gli insegnamenti islamici otterranno una fede debole. Tali individui cederanno facilmente ai propri desideri, dimenticando che rinunciare a tali desideri in favore dell'obbedienza ad Allah,
l'eccelso, conduce in ultima analisi alla pace della mente in entrambi i mondi. Pertanto, è fondamentale costruire la certezza nella propria fede attraverso l'acquisizione della conoscenza islamica e la sua applicazione, assicurando un impegno costante nell'obbedire ad Allah, l'eccelso. Questo percorso implica l'utilizzo corretto delle benedizioni che ci sono state concesse, come indicato negli insegnamenti islamici. Così facendo, si può raggiungere un senso di pace e armonia, sia nel proprio stato mentale che fisico, incoraggiandoci a collocare correttamente tutti e ogni cosa nella nostra vita. Capitolo 4. An-Nisa, versetto 43. O voi che credete, non avvicinatevi alla preghiera mentre siete ubriachi finché non sapete cosa state dicendo o in uno stato di impurità rituale, eccetto coloro che passano attraverso un luogo di preghiera, finché non avete lavato tutto il vostro corpo. Questo versetto indica che gli uomini dovrebbero offrire le loro preghiere in moschea insieme alla congregazione. Il Sacro Corano indica l'importanza di offrire le preghiere obbligatorie in congregazione in moschea. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 43. Inchinatevi con coloro che si inchinano in adorazione e obbedienza. Grazie agli insegnamenti di questo versetto e agli hadith del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, molti stimati studiosi hanno ritenuto la preghiera collettiva obbligatoria per gli uomini musulmani. Ad esempio, un hadith riportato nella Sanan Abu Doad, numero 550, avverte che i musulmani che trascurano le loro preghiere obbligatorie in congregazione nella moschea sono considerati ipocriti dai compagni, che Allah sia soddisfatto di loro. Inoltre, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, avvertì persino di gravi conseguenze, affermando che avrebbe preso in considerazione l'idea di bruciare le case degli uomini che avessero saltato le loro preghiere in moschea senza una valida ragione. Ciò è corroborato da un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 1482. È quindi essenziale che coloro che sono in grado di adempiere a questo importante obbligo lo facciano e non si illudano pensando che compiere altre buone azioni, come aiutare nelle faccende domestiche, sia un sostituto. Sebbene sostenere la famiglia sia effettivamente favorito, come indicato in un hadith presente nel Sahih Bukhari, numero 676, è fondamentale mantenere la corretta priorità delle tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, e non alterarne l'importanza in base ai desideri personali. Chi lo fa si allontana dai suoi insegnamenti e segue semplicemente le proprie inclinazioni, anche in mezzo a atti di rettitudine. È interessante notare che lo stesso hadith citato in precedenza sottolinea che, al giungere del momento della preghiera obbligatoria, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, si recava immediatamente in moschea. Capitolo 4. An-Nisa, versetto 43. E se siete malati, o siete in viaggio, o uno di voi torna dal luogo di espletamento dei propri bisogni, o avete avuto rapporti sessuali con donne. Una delle cose che si noterà studiando il Sacro Corano e le tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, è che gli aspetti espliciti non vengono discussi direttamente, ma piuttosto accennati indirettamente per modestia. Pertanto, essere modesti è una tradizione di Allah, l'eccelso, secondo il suo status infinito, e ognuno dovrebbe adottare la modestia in base al proprio livello creato, proprio come fece il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. In un hadith riportato nel Jami'at Tirmidhi, numero 2458, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, sottolineò che la vera modestia verso Allah, l'eccelso, implica la salvaguardia della testa e del suo contenuto, la protezione dello stomaco e di ciò che contiene e la frequente contemplazione della morte. Concluse affermando che coloro che desiderano perseguire l'aldilà devono rinunciare agli ornamenti del mondo materiale. Questo hadith illustra come la modestia trascenda il semplice abbigliamento, permea tutti gli aspetti della vita. Proteggere la testa include la salvaguardia della lingua, degli occhi, delle orecchie e persino dei pensieri da attività peccaminose e futili. Evitare questioni futili è fondamentale,
poiché spesso portano a pentimenti nel giorno del giudizio e possono rappresentare il primo passo verso il peccato. Anche se gli individui pensano di poter nascondere le proprie parole e i propri sguardi agli altri, non possono nasconderli ad Allah, l'Eccelso. Pertanto, proteggere queste parti del corpo simboleggia la vera modestia. Inoltre, proteggere lo stomaco implica l'astenersi da ricchezze e cibo illeciti, poiché indulgere in essi può portare al rifiuto delle proprie buone azioni, come indicato in un hadith del Sahih Muslim, numero 2342. Proprio come le proprie intenzioni costituiscono il fondamento interiore dell'Islam, il fondamento esteriore dell'Islam risiede nel guadagnare e usare ciò che è lecito. La modestia davanti ad Allah, l'Eccelso, implica anche un costante ricordo della morte. Questo ricordo è cruciale in quanto ispira un sincero impegno a obbedire ad Allah ed evitare i peccati, dato che non si sa quando arriverà la morte. Serve a ricordare che questa vita non è la dimora finale e che, immancabilmente, si passerà da essa. Tenere presente questo incoraggia a prepararsi per la propria destinazione finale, l'aldilà. Questa preparazione richiede di utilizzare correttamente le benedizioni concesse, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Al contrario, coloro che evitano di riflettere sulla morte trascureranno di prepararsi per il loro inevitabile viaggio verso l'aldilà. Invece, potrebbero concentrare tutti i loro sforzi sulla ricerca del piacere e dell'abbellimento della propria vita in questo mondo. Questa mentalità può portare a dimenticare Allah, l'Eccelso, e l'importanza della sincera obbedienza a Lui, con conseguenti difficoltà sia in questa vita che nell'aldilà. Capitolo 20 Taga, versetto 124. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita triste, cioè difficile, e noi lo raduneremo, cioè lo resusciteremo cieco nel giorno della resurrezione. In definitiva, mostrare umiltà verso Allah, l'Eccelso, significa dare priorità all'aldilà rispetto alle distrazioni di questo mondo materiale. È fondamentale comprendere che ciò include l'utilizzo delle risorse materiali per soddisfare i bisogni personali e di coloro che dipendono da noi, evitando sprechi, eccessi e stravaganze, poiché questi tratti non sono graditi ad Allah, l'Eccelso. Capitolo 7 Al-Araf, versetto 31. Mangiate e bevete, ma non eccedete. In verità, egli non ama coloro che commettono eccessi. Concentrarsi sull'aldilà significa utilizzare correttamente le benedizioni ricevute, come delineato negli insegnamenti islamici, piuttosto che cercare semplicemente di soddisfare i propri desideri personali. Chi adotta questo approccio sperimenterà vera pace e successo, sia in questa vita che nell'aldilà, raggiungendo uno stato mentale e fisico equilibrato e collocando correttamente ogni cosa e ogni persona nella propria vita. Capitolo 16 An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, uomo o donna, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una bella vita e certamente daremo loro la ricompensa nell'aldilà in base alle loro migliori azioni. Come di consueto, Allah, l'Eccelso, concede concessioni a coloro che non sono in grado di adempiere ai propri doveri obbligatori, poiché l'Islam è una religione e uno stile di vita su misura per la natura umana e pertanto ne rispetta i limiti e le debolezze. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 43. E se siete malati o siete in viaggio o uno di voi torna dal luogo dei propri bisogni o avete avuto rapporti sessuali con donne, cioè avete avuto rapporti sessuali e non trovate acqua, allora cercate della terra pulita e asciugatevi il viso e le mani con essa. Grazie a queste concessioni, ogni persona ha la capacità di adempiere ai propri doveri obbligatori e persino di superare con successo qualsiasi prova a cui sia sottoposta in questo mondo. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 286. Allah non impone ad un'anima alcun obbligo se non entro i limiti della sua capacità. Pertanto, le persone non hanno scuse se non obbediscono sinceramente ad Allah, l'Eccelso. Bisogna abbandonare l'atteggiamento pigro di affermare di fare del proprio meglio quando è chiaro che non lo stanno facendo. Se lo facessero, porterebbero senza dubbio a termine con successo tutto ciò che ci si aspetta da loro.
Pertanto, una persona deve adottare il giusto atteggiamento, poiché sarà ritenuta responsabile in entrambi i mondi e non saranno accettate scuse da parte sua. Poiché non si richiede la perfezione alle persone, sia che agiscano in base a concessioni religiose o che si pentano sinceramente dopo aver mancato al proprio dovere, la porta del perdono è sempre aperta, fino al momento della morte. Capitolo 4. An-Nisa, versetto 43. In verità Allah è indulgente e perdonatore. Il pentimento sincero implica il sentirsi in colpa, il cercare il perdono di Allah, l'eccelso, e di chiunque abbia subito un torto, purché ciò non porti a ulteriori problemi. Bisogna promettere sinceramente di non commettere più lo stesso peccato o uno simile, e di risarcire qualsiasi diritto violato nei confronti di Allah, l'eccelso, e delle persone. Bisogna continuare a obbedire sinceramente ad Allah, l'eccelso, utilizzando correttamente le benedizioni che Egli ha concesso loro, come delineato negli insegnamenti islamici. Dopo aver spiegato un aspetto del codice di condotta divino concesso all'umanità, che conduce alla pace interiore in entrambi i mondi, Allah, l'eccelso, avverte le persone di non lasciarsi ingannare seguendo codici di condotta creati dall'uomo, che portano solo a disorientamento, stress, problemi e difficoltà in entrambi i mondi. Capitolo 4. An-Nisa, versetto 44. Non hai visto coloro ai quali è stata data una parte della scrittura comprare l'errore in cambio di esso e desiderare che tu perdessi la via? Alcuni studiosi del popolo del libro abbandonarono il codice di condotta divino che era stato loro concesso e intenzionalmente interpretarono male e modificarono i loro insegnamenti divini, creando così un proprio codice di condotta al solo scopo di ottenere vantaggi materiali come la leadership e la ricchezza. Poiché erano interessati solo a soddisfare i loro desideri terreni, come gli animali, incoraggiarono gli altri a fare lo stesso, in modo da non essere criticati per il loro comportamento, poiché tutti si comportano allo stesso modo. Capitolo 4. An-Nisa, versetto 44. Non avete visto coloro ai quali è stata data una parte della scrittura comprare l'errore in cambio di essa? Sebbene non possa essere modificato, il Sacro Corano può essere mal interpretato per ottenere beni terreni, come la leadership e la ricchezza. Bisogna evitare di seguire le orme degli studiosi del popolo del libro, poiché ciò porta solo guai in entrambi i mondi. Le stesse cose terrene che si ottengono in questo modo diventeranno fonte di stress, problemi e miseria per loro in entrambi i mondi. Infatti il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha messo in guardia questa persona dall'inferno in un hadith trovato in Sunan ibn Majah, numero 253. E poiché questa persona fuorvia gli altri interpretando male gli insegnamenti del Sacro Corano, i suoi peccati aumenteranno in base a quante persone seguiranno le sue interpretazioni. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2674. Capitolo 4. An-Nisa, versetto 44. E desiderando di perderti. Si può evitare di essere fuorviati dagli altri, evitando di imitarli ciecamente. Bisogna invece sforzarsi di valutare ogni situazione in base alla conoscenza e alle prove, prima di decidere se agire o meno. Allah, l'eccelso, ha concesso agli uomini buon senso e intelligenza per questo motivo. Anche seguire ciecamente gli insegnamenti islamici è stato criticato dall'Islam, poiché Allah, l'eccelso, vuole che le persone valutino gli insegnamenti islamici con mente aperta e li seguano con comprensione e intuizione. Capitolo 12 Yusuf, versetto 108. Di, questa è la mia via, invito Allah con discernimento io e coloro che mi seguono. E capitolo 34 Saba, versetto 46. Di, vi consiglio solo una cosa, che siate fedeli ad Allah, cercate la verità in coppia e individualmente, e poi riflettiate. Non c'è follia nel vostro compagno. Egli è solo un ammonitore per voi, prima di un castigo severo. Pertanto, bisogna evitare di imitare ciecamente gli altri, anche se è opinione comune, e usare invece il buon senso e l'intelletto per valutare ogni situazione in base alla conoscenza e alle prove, prima di prendere una decisione.
Chi si comporta in questo modo ha maggiori probabilità di prendere le decisioni giuste sia in ambito religioso che mondano. Inoltre, l'Islam incoraggia gli individui a padroneggiare i propri desideri e a utilizzare correttamente le benedizioni ricevute, come delineato negli insegnamenti islamici. Questa guida mira a promuovere la pace mentale sia in questa vita che nell'aldilà. Di conseguenza, coloro che danno priorità alla ricerca dei piaceri mondani spesso criticano i musulmani che si sforzano di obbedire ad Allah, l'Eccelso. Capitolo 4. An-Nisa, versetto 44. E desiderando di perderti. Quando qualcuno sceglie un percorso diverso da quello di chi lo circonda, può provare insicurezza riguardo alle proprie scelte di vita. Potrebbe sentirsi a disagio nell'utilizzare correttamente le benedizioni che gli sono state concesse, soprattutto quando si trova ad affrontare critiche per il suo impegno nell'obbedire ad Allah, l'Altissimo. Tragicamente, questa negatività spesso ha origine dalla propria famiglia. Inoltre, la società, influenzata dai social media, dalla moda e dalle norme culturali prevalenti, tende a guardare dall'alto in basso coloro che si sforzano di vivere in conformità con i principi islamici. Questa reazione negativa è radicata nella preoccupazione che un autentico impegno verso l'Islam possa ostacolare la loro capacità di ottenere ricchezza e influenza. I settori che l'Islam critica, come l'industria degli alcolici e dell'intrattenimento, lavorano attivamente per dissuadere le persone dall'abbracciare l'Islam e scoraggiare i musulmani dall'aderire alla loro fede. Questa è una delle ragioni principali della dilagante rappresentazione negativa dell'Islam su diverse piattaforme. In definitiva, quando qualcuno si impegna negli insegnamenti islamici che promuovono l'autocontrollo e il corretto utilizzo delle benedizioni ricevute, coloro che preferiscono perseguire desideri incontrollati possono sentirsi minacciati. Questo può portare a un tentativo di dissuadere gli altri dall'abbracciare l'Islam o dal praticarne i principi, puntando invece a promuovere uno stile di vita più edonistico. Aspetti specifici dell'Islam, come il codice di abbigliamento per le donne, sono spesso oggetto di critica. È facile capire che le loro obiezioni derivano da una questione più profonda, con il messaggio di autodisciplina dell'Islam. Ad esempio, prendono di mira il codice di abbigliamento islamico ignorando normative simili in professioni come le forze dell'ordine, l'esercito, la sanità e l'istruzione. Questa critica selettiva rivela una debolezza nelle loro argomentazioni. In realtà, è il contrasto tra i valori islamici e le loro scelte di vita che li mette a disagio, spingendoli a offrire critiche ingiustificate all'Islam. Capitolo 4. An-Nisa, versetto 44. E desiderando di perderti. Poiché Allah, l'Eccelso, solo conosce ogni cosa, compresi i trucchi dei nemici dell'Islam, egli fornisce la chiave per la retta guida e per evitare di essere fuorviati dagli altri. Capitolo 4. An-Nisa, versetto 44. E Allah conosce bene i vostri nemici. Allah è sufficiente come alleato ed è sufficiente come soccorritore. La protezione divina dalla sviamento sarà concessa solo a chi obbedisce sinceramente ad Allah, l'Eccelso. Ciò implica l'uso corretto delle benedizioni ricevute, come delineato negli insegnamenti islamici. Ciò garantirà loro di raggiungere uno stato mentale e fisico equilibrato e di collocare correttamente ogni cosa e ogni persona nella loro vita, preparandosi adeguatamente alla loro responsabilità nel giorno del giudizio. Questo comportamento porterà quindi alla pace della mente in entrambi i mondi. Capitolo 16. An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, uomo o donna, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una bella vita e certamente daremo loro la ricompensa nell'aldilà in base alle loro migliori azioni. D'altra parte, chi persiste nel disobbedire ad Allah, l'Eccelso, abusando delle benedizioni che gli sono state concesse, non riceverà protezione divina dalla sviamento. Al contrario, otterrà uno stato mentale e fisico squilibrato, perderà tutto e tutti nella sua vita e non riuscirà a prepararsi adeguatamente alla responsabilità nel giorno del giudizio. Il suo atteggiamento porterà quindi a stress, problemi e difficoltà in entrambi i mondi, anche se gode dei lussi mondani.
Capitolo 9. At-Toba, versetto 82. Lasciateli dunque ridere un po' e poi piangere molto, come ricompensa per ciò che hanno guadagnato. E capitolo 20 Tala, versetti 124-126. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita triste, cioè difficile, e lo raduneremo, cioè lo risusciteremo cieco nel giorno della resurrezione. Egli dirà: mio Signore, perché mi hai risuscitato cieco mentre che una volta che vedevo? Allah dirà: così vi giunsero i nostri segni e li dimenticaste, cioè li ignoraste, e così sarete dimenticati oggi. È essenziale che gli individui abbraccino e agiscano in modo genuino, secondo gli insegnamenti islamici, anche quando questi possono scontrarsi con i desideri personali. Proprio come un paziente saggio segue i consigli del proprio medico per il bene della propria salute, anche quando si tratta di medicine sgradevoli e di una dieta rigorosa, così anche ognuno dovrebbe aderire ai principi dell'Islam. L'impegno del paziente saggio porta a un migliore benessere mentale e fisico. Allo stesso modo, coloro che abbracciano gli insegnamenti islamici trarranno profondi benefici dal loro stato mentale e fisico. Questo perché Allah, l'Eccelso, possiede la saggezza suprema per aiutare gli individui a raggiungere la pace sia nella mente che nel corpo, nonché a posizionare ogni cosa e ogni persona correttamente nella loro vita. Sebbene la società abbia compiuto passi da gigante nella comprensione della natura umana attraverso la ricerca, la sua conoscenza è carente nell'affrontare ogni sfida che si possa incontrare. Le intuizioni umane non possono proteggere da ogni tipo di stress o aiutarli a organizzare correttamente ogni cosa e ogni persona nella loro vita, a causa di limiti e pregiudizi intrinseci. Allah, l'Eccelso, solo detiene la conoscenza completa necessaria per questo, che ha rivelato all'umanità attraverso il Sacro Corano e le tradizioni del profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Il contrasto tra coloro che utilizzano correttamente le benedizioni ricevute secondo gli insegnamenti islamici e coloro che non lo fanno è evidente per chi osserva gli altri con una mente aperta e imparziale. Molti pazienti si fidano dei loro medici senza comprendere appieno la scienza alla base dei loro trattamenti. Al contrario, Allah, l'Eccelso, incoraggia la riflessione sugli insegnamenti dell'Islam affinché si possa realmente riconoscerne l'influenza positiva. Invece di esigere una fede cieca, egli invita gli individui ad apprezzare la veridicità di questi insegnamenti attraverso prove chiare. Tuttavia, questo percorso richiede una mente aperta e una prospettiva imparziale quando si esplorano i principi dell'Islam. Capitolo 12 Yusuf, versetto 108. Questa è la mia via, invito ad Allah con discernimento io e coloro che mi seguono. Inoltre, poiché Allah, l'Eccelso, è l'unico a controllare i cuori spirituali delle persone, dimora della pace mentale, egli solo decide chi la ottiene e chi no. Capitolo 53, An-Naim, versetto 43. E che è lui che fa ridere e piangere. Ed è chiaro che Allah, l'Eccelso, darà pace solo a coloro che usano correttamente le benedizioni che egli ha loro concesso. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 45. E Allah conosce bene i vostri nemici. Allah è sufficiente come alleato ed è sufficiente come soccorritore. Allah, l'Eccelso, ammonisce poi i musulmani a non seguire le orme delle genti del libro che intenzionalmente hanno scambiato la loro fede con la miscredenza. Si sono comportati in questo modo perché volevano abusare delle benedizioni che erano state loro concesse e si preoccupavano solo di ottenere beni terreni, come la leadership e la ricchezza. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 46. Tra gli ebrei ci sono quelli che... La prima cosa da notare è che questo versetto chiarisce che non tutti i personaggi del libro si comportarono in questo modo. Molti di loro obbedirono sinceramente ad Allah, l'Eccelso, il che implica usare le benedizioni ricevute in modi a lui graditi, come delineato negli insegnamenti divini. Questo indica l'importanza di non giudicare un intero gruppo in base alle azioni di alcuni membri di quel gruppo, poiché ciò porta spesso a discriminazioni, come il razzismo. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 46. Tra gli ebrei ci sono coloro che distorcono le parole dal loro uso corretto.
Ciò implica l'interpretazione intenzionale e errata degli insegnamenti divini per ottenere vantaggi mondani, come la leadership e la ricchezza. Capitolo 4, Annisa, versetto 46. Tra gli ebrei ci sono coloro che distorcono le parole dal loro significato scorretto e dicono: noi udiamo e disobbediamo. Ascoltare e disobbedire significa accettare la fede verbalmente, ma non riuscire a concretizzarla attraverso le proprie azioni. Questo include anche conoscere la differenza tra obbedire ad Allah, l'Eccelso, e disobbedirgli, scegliendo intenzionalmente di disobbedirgli abusando delle benedizioni che ci sono state concesse. Capitolo 4, Annisa, versetto 46. Coloro che distorcono le parole dal loro significato corretto e dicono: ascoltiamo e disobbediamo, e ascoltate ma non siate ascoltati, e Raina, torcendo le loro lingue. Alcuni studiosi del popolo del libro distorcevano intenzionalmente le parole per criticare apertamente il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, sostenendo che le loro parole fossero innocenti. Inoltre, il loro comportamento travisava gli insegnamenti divini ricevuti e, di conseguenza, scoraggiavano molte persone dall'obbedire ad Allah, l'Altissimo, poiché rappresentavano una religione ingiusta e ingiusta. Capitolo 4, Annisa, versetto 46. Coloro che distorcono le parole dal loro significato corretto e dicono: ascoltiamo e disobbediamo, e ascoltate ma non siate ascoltati, e Raina, torcendo la lingua e diffamando la religione. Allah, l'Eccelso, avverte poi i musulmani di non seguire le loro orme e di adottare invece l'atteggiamento corretto affinché raggiungano la pace interiore in entrambi i mondi. Capitolo 4, Annisa, versetto 46. E se avessero detto che invece ascoltiamo e obbediamo? Ciò chiarisce che una dichiarazione verbale di fede non ha valore finché non è supportata da atti concreti di obbedienza. Questa obbedienza implica l'uso corretto delle benedizioni ricevute, come delineato negli insegnamenti islamici. Inoltre, questo versetto indica l'importanza di ascoltare correttamente la conoscenza divina, in modo che essa conduca ad atti concreti di obbedienza. Ascoltare correttamente implica la concentrazione durante l'apprendimento della conoscenza islamica, in modo che le informazioni siano ascoltate e comprese. È necessario riflettere sulla conoscenza e apprezzare il suo collegamento con le azioni passate. È necessario riflettere su come attualizzare in futuro la conoscenza discussa e applicarla sinceramente nella propria vita. Capitolo 4, Annisa, versetto 46. E se avessero detto che invece ascoltiamo e obbediamo, e aspettate che noi comprendiamo, sarebbe stato meglio per loro e più opportuno. Chi non segue questi passi non ha ascoltato correttamente gli insegnamenti divini e pertanto non li metterà in pratica nella propria vita. Non ascoltare correttamente la conoscenza islamica è una delle ragioni principali per cui i musulmani che hanno accesso alla conoscenza islamica, come le lezioni, non cambiano affatto il loro comportamento o le loro azioni, poiché credono erroneamente che il semplice ascolto della conoscenza islamica sia sufficiente per compiacere Allah, l'Altissimo, anche se non hanno l'intenzione di metterne in pratica gli insegnamenti nella propria vita. Allah, l'Eccelso, avverte che interpretare intenzionalmente in modo errato gli insegnamenti divini per ottenere guadagni terreni e non tradurre in pratica la propria dichiarazione di fede verbale può portare alla miscredenza. Capitolo 4, Annisa, versetto 46. Ma Allah li ha maledetti per la loro miscredenza. Questo perché chi persiste nel disobbedire ad Allah, l'Eccelso, abusando delle benedizioni che gli sono state concesse, avvelena la propria fede e di conseguenza può morire. Capitolo 4, Annisa, versetto 46. Ma Allah li ha maledetti per la loro miscredenza, e non credono se non per poco. È importante riconoscere che la fede è simile a una pianta che ha bisogno di cure e attenzioni per prosperare. Proprio come una pianta senza nutrimento, come la luce del sole, appassirà e morirà, la fede di una persona può indebolirsi e morire se non è attivamente sostenuta da atti di obbedienza. Questa è la perdita più grande. Capitolo 4, Annisa, versetto 46. Ma Allah li ha maledetti per la loro miscredenza,
e non credono, eccetto pochi. I pochi potrebbero anche riferirsi alla manciata di persone tra gli studiosi del popolo del libro che hanno obbedito sinceramente ad Allah, l'Eccelso, prima dell'avvento dell'Islam e dopo averlo accettato, come Abdullah bin Salam, che Allah sia soddisfatto di lui. Allah, l'Eccelso, ammonisce poi la gente del libro a non seguire le orme dei loro sapienti fuorviati. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 47. O voi a cui è stata data la scrittura, credete in ciò che abbiamo fatto scendere. Come discusso in precedenza, bisogna evitare di lasciarsi fuorviare dai predicatori, evitando di imitarli ciecamente. Bisogna evitare di comportarsi come bestie e usare invece il buon senso e l'intelletto di cui si è dotati per studiare le prove e le evidenze chiare discusse negli insegnamenti islamici, in modo da poter apprezzare personalmente la veridicità dell'Islam. Indipendentemente dalla fede professata, si dovrebbe studiare i propri insegnamenti religiosi per determinare se siano veri o meno, ed evitare di imitare ciecamente i propri studiosi e predicatori. Capitolo 12 Yusuf, versetto 108. Questa è la mia via, invito ad Allah con discernimento io e coloro che mi seguono. Poiché gli studiosi del popolo del libro erano esperti nelle scritture divine, conoscevano bene l'autore del Sacro Corano, Allah, l'Eccelso, e quindi ne riconoscevano facilmente le origini divine. Inoltre, poiché sia il Sacro Corano che il Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, erano trattati nelle loro scritture divine, non vi era motivo per loro di rifiutare l'Islam. Capitolo 6 Al-Nam, versetto 20. Coloro ai quali abbiamo dato la scrittura la riconoscono il Sacro Corano, come riconoscono i loro propri figli. E capitolo 2, Al-Baqara, versetto 146. Coloro ai quali abbiamo dato la scrittura lo conoscono il profeta Mohammed, la pace sia su di lui, come conoscono i propri figli. E capitolo 4, An-Nisa, versetto 47. O voi a cui è stata data la scrittura, credete in ciò che abbiamo fatto scendere, a conferma di ciò che è già presso di voi. Inoltre, il Sacro Corano ha confermato gli insegnamenti non modificati e corretti delle precedenti scritture divine e ha corretto quelli modificati. Poiché il Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, non studiò le precedenti scritture divine, cosa che né la gente del libro né i non musulmani della Mecca negarono, egli non poteva conoscere gli insegnamenti modificati o non modificati delle scritture divine, il che costituisce un'ulteriore prova delle origini divine del Sacro Corano. Capitolo 29 di Al-Kabut, versetto 48. E non hai recitato prima alcuna scrittura, né l'hai scritta con la mano destra. Altrimenti i falsificatori avrebbero avuto motivo di dubitare. Allah, l'Eccelso, ha avvertito il popolo del libro che se avessero continuato a rifiutare e ignorare gli insegnamenti islamici, il loro comportamento avrebbe sigillato i loro cuori spirituali e, di conseguenza, non sarebbero stati in grado di riconoscere né di agire secondo la retta guida. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 47. O voi a cui è stata data la scrittura, credete in ciò che abbiamo fatto scendere a conferma di ciò che è presso di voi, prima che distruggiamo i volti e li voltiamo verso le loro spalle. Secondo un hadith riportato nella Sanan Ibn Majah, numero 4244, ogni volta che un individuo commette un peccato, un segno oscuro si imprime nel suo cuore spirituale. Con l'accumularsi dei peccati, questa oscurità avvolge il suo cuore spirituale, ostacolando la sua capacità di riconoscere e aderire alla vera guida in questa vita. Capitolo 83 Al-Mutafifin, versetto 14. No! Piuttosto, la macchia ha coperto i loro cuori di ciò che stavano guadagnando. Un gruppo di figli di Israele violò la santità del sabato, un giorno in cui, tra le altre cose, non era loro permesso cacciare per procurarsi il cibo. Iniziarono a usare mezzi ingannevoli per evitare di onorare il sabato, posizionando reti, corde e pozze d'acqua artificiali allo scopo di pescare prima del sabato. Quando il pesce arrivò in abbondanza il sabato, come al solito, rimasero intrappolati nelle corde e nelle reti per il resto del sabato. Durante la notte raccoglievano il pesce dopo la fine del sabato.
A causa dei loro malvagi intrighi, Allah, l'Eccelso, li punì trasformandoli in scimmie. Allah, l'Eccelso, mette in guardia dal seguire le loro orme, poiché ciò porta solo ad adottare un comportamento simile a quello degli animali, con cui si cerca solo di soddisfare i propri desideri mondani abusando delle benedizioni che sono state concesse. Di conseguenza, queste persone animalesche non otterranno mai la pace della mente né in questo mondo né nell'altro, perché non saranno in grado di riconoscere l'importanza di obbedire ad Allah, l'Eccelso, e come ciò conduca alla pace della mente in entrambi i mondi. Capitolo 7, Al-Araf, versetto 163. E chiedete loro della città che era sul mare, quando trasgredirono il sabato, quando il pesce veniva loro offerto apertamente nel giorno del loro sabato, e quando non avevano sabato non venivano. Così li mettemmo alla prova, perché erano stati disobbedienti. E capitolo 4, An-Nisa, versetto 47. Oppure malediteli come abbiamo maledetto coloro che violano il sabato. È fondamentale comprendere che, poiché Allah, l'Eccelso, controlla ogni cosa, compresi i cuori spirituali delle persone, dimora della pace mentale, solo Lui decide chi la ottiene e chi no. Capitolo 53, An-Naim, versetto 43. E che è Lui che fa ridere e piangere. Pertanto, bisogna accettare la propria incapacità di sfuggire alle conseguenze delle proprie azioni e quindi obbedire sinceramente ad Allah, l'Eccelso, utilizzando correttamente le benedizioni concesse, come delineato negli insegnamenti islamici. Ciò garantirà loro di raggiungere uno stato mentale e fisico equilibrato e di collocare correttamente ogni cosa e ogni persona nella loro vita, preparandosi adeguatamente alla loro responsabilità nel giorno del giudizio. Questo comportamento porterà quindi alla pace della mente in entrambi i mondi. Ma se persistono nella disobbedienza a Dio, abusando delle benedizioni concesse, otterranno uno stato mentale e fisico squilibrato e posizioneranno male ogni cosa e ogni persona nella loro vita. Il loro comportamento li porterà quindi a stress, problemi e difficoltà in entrambi i mondi, anche se godono di lussi mondani. Questi due risultati sono chiari quando si osservano coloro che obbediscono sinceramente ad Allah, l'Eccelso, e coloro che non lo fanno. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 47. Il decreto di Allah è sempre compiuto. Allah, l'Eccelso, esortò quindi gli studiosi del popolo del libro, nonostante i loro gravi peccati e per estensione tutti gli uomini, a pentirsi sinceramente, poiché la porta del perdono è aperta a tutti, fino alla morte. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 48. In verità Allah non perdona la compagnia di qualcuno che gli è simile, ma perdona ciò che è inferiore a ciò che egli vuole. Gli studiosi islamici sono universalmente concordi nel ritenere che il peccato che non sarà perdonato da Allah, l'Altissimo, nel giorno del giudizio sia la miscredenza. Viene perdonato in questo mondo quando ci si pente sinceramente e si accetta l'Islam, ma se si muore in stato di miscredenza non verrà perdonato nel giorno del giudizio. Invece, tutti gli altri peccati di cui non ci si è sinceramente pentiti possono essere perdonati da Allah, l'Altissimo, nel giorno del giudizio, se egli lo desidera. È importante notare che Allah, l'Altissimo, perdona facilmente chi viola i suoi diritti, ma non costringerà le persone a perdonarsi a vicenda. Quando la giustizia sarà stabilita nel giorno del giudizio, il trasgressore sarà costretto a consegnare le sue buone azioni alle vittime e, se necessario, si prenderà i peccati delle vittime. Questo potrebbe causare la sventura del trasgressore all'inferno. Ciò è stato avvertito in un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 6579. Sebbene Allah, l'Eccelso, possa perdonare tutti i peccati, a meno che non si perdoni la miscredenza nel giorno del giudizio, non si devono adottare illusioni, poiché ciò non farà altro che incoraggiare a persistere nella disobbedienza ad Allah, l'Eccelso. Le illusioni implicano il persistere nella disobbedienza ad Allah, l'Eccelso, aspettandosi la sua misericordia e il suo perdono in entrambi i mondi. Questo atteggiamento non ha valore nell'Islam. Mentre la vera speranza implica lo sforzo nell'obbedienza ad Allah,
l'eccelso, il che implica l'uso corretto delle benedizioni concesse secondo gli insegnamenti islamici e la riforma del proprio comportamento, sperando poi nella misericordia e nel perdono di Allah, l'eccelso, in entrambi i mondi. Questa differenza è stata discussa in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2459. Pertanto, bisogna comprendere la differenza e assicurarsi di adottare una vera speranza nella misericordia e nel perdono di Allah, l'eccelso, ed evitare illusioni, poiché non saranno di aiuto né in questo mondo né nell'altro. Infine, chi adotta un pio desiderio potrebbe benissimo scoprire di lasciare questo mondo senza la propria fede, poiché ha persistito nella disobbedienza ad Allah, l'eccelso, abusando delle benedizioni che egli gli aveva concesso. La fede è come una pianta delicata che ha bisogno di cure e attenzioni per prosperare. Proprio come una pianta necessita di nutrimento, come la luce del sole e l'acqua per prosperare, la fede esige nutrimento attraverso atti di obbedienza. Quando si trascura questa cura, la fede può appassire e morire, portando a una profonda perdita. E se ciò accade, questa persona non sarà perdonata da Allah, l'eccelso, nel giorno del giudizio. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 48. In verità Allah non perdona la compagnia di qualcuno che gli è simile, ma perdona ciò che è inferiore a ciò che egli vuole. Questo versetto potrebbe anche riferirsi al politeismo minore. Il politeismo minore implica il compiere una buona azione per qualsiasi motivo diverso dal compiacere Allah, l'eccelso. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 3989. L'insincerità di questa persona non sarà trascurata né perdonata e pertanto non otterrà alcuna ricompensa in questo mondo o nell'altro. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3154. Bisogna quindi evitare i comportamenti che portano alla perdita della ricompensa e alla punizione nell'aldilà, come i desideri irrealizzabili e il politeismo minore, pentendosi sinceramente di tali comportamenti. Il pentimento sincero consiste nel provare sincero rimorso, nel chiedere perdono ad Allah, l'eccelso, e a chiunque si sia offeso, purché ciò non porti a ulteriori problemi. È essenziale impegnarsi sinceramente a evitare gli stessi errori in futuro e a rettificare qualsiasi diritto che sia stato violato nei confronti di Allah, l'eccelso, e degli altri. Inoltre, bisogna sforzarsi di obbedire ad Allah, l'eccelso, fedelmente, utilizzando le benedizioni che egli ha elargito loro in conformità con i principi islamici. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 48. In verità Allah non perdona la compagnia di qualcuno che gli è simile, ma perdona ciò che è inferiore a ciò che egli vuole. Allah, l'eccelso, non perdonerà la miscredenza nel giorno del giudizio, poiché vanificherebbe lo scopo della vita in questo mondo. Capitolo 67 Al-Malk, versetto 2. Colui che ha creato la morte e la vita per mettervi alla prova, per vedere chi di voi è migliore nelle opere. Se a tutti gli studenti che sostengono un esame venisse concesso un voto sufficiente, anche se alcuni di loro non superano l'esame, sostenere l'esame sarebbe inutile. Il punto centrale di un esame è distinguere tra chi merita di essere promosso e chi merita di essere bocciato. Se Allah, l'Altissimo, permettesse ai miscredenti di entrare in paradiso con i credenti, ciò equivarrebbe a rendere i due gruppi uguali, il che contraddice chiaramente la giustizia e l'equità. Capitolo 45. Al-Yatiyah, versetto 21. O forse coloro che commettono il male credono che li renderemo uguali nella vita e nella morte come coloro che hanno creduto e compiuto il bene. È male ciò che giudicano. Sebbene Allah, l'eccelso, sia misericordioso, la sua misericordia non contraddice la sua giustizia e la sua equità, poiché ciò porterebbe a comportamenti negativi, da cui egli è esente. Un giudice mondano verrebbe duramente criticato e rimosso dal suo incarico se perdonasse ogni criminale senza punirlo. Come ci si può aspettare un simile comportamento da Allah, l'eccelso, il migliore dei giudici? In questo mondo non si può raggiungere il successo terreno senza lotta e impegno, come diventare medico. Poiché ottenere l'accesso al paradiso è un successo molto più grande di qualsiasi successo terreno, richiede quindi una certa dose di lotta.
La lotta minima per ottenere l'accesso al paradiso è la fede, anche se si sono commessi peccati con la propria fede. Inoltre, la miscredenza è un chiaro atto di sfida al proprio creatore e sostenitore e un chiaro rifiuto del suo scopo di creazione. Capitolo 51 Ad-Dariyah, versetto 56. E non ho creato i Jinn e gli uomini, se non perché mi adorassero, obbedissero. Chi rifiuta il suo creatore, Allah, l'Altissimo, merita di essere rifiutato da Lui nel giorno del giudizio. Chi non riesce a realizzare lo scopo della sua creazione merita di essere scartato nel giorno del giudizio, proprio come un'invenzione che non riesce a realizzare il suo scopo di creazione viene etichettata come fallita e scartata. Un non musulmano è soggetto alla punizione eterna all'inferno perché la sua esistenza transitoria sulla terra è stata rovinata dalla sua mancanza di fede in Allah, l'Altissimo, che si oppone alla sua eterna unicità. Di conseguenza, le ripercussioni di questa miscredenza sono perpetue anche nell'aldilà. Inoltre, non si dovrebbe essere ingannati pensando che, poiché il perdono di Allah, l'Eccelso, è illimitato, egli debba perdonare anche il politeismo. Ma la verità è che il perdono totale di tutti i peccati si applicherà solo a chi crede nell'unicità di Allah, l'Eccelso. Chi non crede nella sua unicità, per definizione, non crede che la misericordia e il perdono di Allah, l'Eccelso, siano illimitati, poiché ha dato la capacità di perdonare e concedere misericordia a qualcuno diverso da Allah, l'Eccelso. O si crede nell'unicità di Allah, l'Eccelso, credendo quindi che il suo perdono sia infinito e che quindi possa superare tutti i propri peccati. Oppure si fallisce nel credere nell'unicità di Allah, l'Eccelso, fallendo quindi nel perdono infinito di Allah, l'Eccelso. Se non si crede che il suo perdono sia infinito, allora il suo perdono non si applicherà a loro, pertanto egli non perdonerà il loro politeismo a meno che non si pentano sinceramente. Infine, chi sceglie la miscredenza incoraggerà anche gli altri a fare lo stesso, poiché la sua scelta apparirà come libertà, sebbene sia un inganno. Questo perché la vera libertà conduce alla pace mentale e chi persiste nel disobbedire ad Allah, l'Eccelso, abusando delle benedizioni che gli sono state concesse, non raggiungerà la pace mentale. Al contrario, otterrà uno stato mentale e fisico squilibrato e metterà tutto e tutti fuori posto nella sua vita. Ciò porterà stress, problemi e difficoltà in entrambi i mondi, anche se potrà godere di alcuni lussi mondani. Ma poiché questo comportamento può essere mostrato al mondo come libertà, molte persone lo seguiranno. Di conseguenza, una persona che sceglie la miscredenza in Allah, l'Eccelso, influenzerà molti altri a scegliere a loro volta la miscredenza. Questa persona merita quindi il suo destino nell'aldilà. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 48. E chi associa altri ad Allah ha certamente commesso un peccato tremendo. In definitiva, poiché l'intera creazione appartiene ed è sotto il completo controllo e la giurisdizione di Allah, l'Eccelso, una persona non ha altra scelta che conformarsi alle sue regole. Proprio come una persona andrà incontro a problemi se non rispetta le regole stabilite dal governo responsabile di un determinato paese, così andrà incontro a problemi in entrambi i mondi se non rispetta le regole del padrone dell'universo. Una persona può essere in grado di lasciare un paese se non è soddisfatta delle sue regole, ma non sarà in grado di fuggire in un luogo dove le regole e la giurisdizione di Allah, l'Eccelso, non si applicano. Una persona può essere in grado di cambiare le regole della propria società, ma non sarà mai in grado di cambiare le regole di Allah, l'Eccelso. Inoltre, proprio come una persona che possiede una casa decide le regole della casa, anche se altre persone si oppongono a queste regole, allo stesso modo l'universo appartiene ad Allah, l'Eccelso, e quindi solo Lui decide le regole di questo universo, che alle persone piacciono o no. Pertanto, ognuno deve rispettare queste regole per il proprio bene. Chi comprende questo fatto rispetterà le regole di Allah, l'Eccelso, e si impegnerà a obbedirgli, utilizzando le benedizioni che gli sono state concesse in modi a lui graditi, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Una persona può sforzarsi di apprendere la saggezza dietro i comandamenti e i divieti di Allah,
l'eccelso, in modo da comprendere come essi siano di beneficio per sé e per la società in generale e come conducano alla pace della mente e del corpo in entrambi i mondi, oppure può adorare i propri desideri e rifiutare gli insegnamenti dell'Islam. Ma chi non rispetta le regole islamiche dovrebbe prepararsi ad affrontare le conseguenze della propria scelta in entrambi i mondi, e nessuna obiezione, protesta o lamentela lo salverà. Capitolo 18 Al-Kahf, versetto 29. E di, la verità proviene dal tuo Signore. Chi vuole creda e chi vuole neghi. In verità abbiamo preparato per gli ingiusti un fuoco le cui mura li avvolgeranno. E se chiederanno sollievo, saranno consolati con acqua come olio torbido, che scotta i loro volti. Brutta è la bevanda e cattivo è il luogo del riposo. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 49. Non hai visto quelli? L'inizio di questo versetto indica l'importanza di evitare un atteggiamento egocentrico in cui si pensa solo alla propria vita e soprattutto ai propri problemi. Chi si comporta in questo modo non riuscirà a mettere a frutto gli insegnamenti tratti dalla storia generale, dalla propria storia personale e dalle condizioni delle persone che lo circondano. Imparare da queste cose è uno dei modi più efficaci per migliorare il proprio comportamento ed evitare che la storia si ripeta, raggiungendo così la pace interiore. Ad esempio, chi osserva i ricchi e i famosi abusare delle benedizioni che hanno ricevuto e come, di conseguenza, siano afflitti da stress, disturbi mentali, dipendenza da sostanze e tendenze suicide, pur vivendo momenti di divertimento e godendo dei lussi di questo mondo, insegnerà all'osservatore a non seguire le loro orme abusando delle benedizioni che hanno ricevuto e si convincerà che la pace interiore non risiede nel possedere molti beni terreni. Oppure, quando si osserva una persona malata, si dovrebbe incoraggiarla a mostrare gratitudine per la propria buona salute e a usarla correttamente prima di perderla. Pertanto, l'Islam incoraggia regolarmente i musulmani a diventare persone osservanti invece di persone assorbite dai propri affari e che non prestano attenzione a nient'altro. Capitolo 47 Maometto, versetto 10. Non hanno forse viaggiato attraverso il paese e visto quale fu la fine di coloro che li precedettero? Come avvertito in precedenza, chi adotta un pio desiderio persisterà nella disobbedienza ad Allah, l'eccelso. Il pio desiderio fu adottato dalla gente del libro, poiché presumeva di essere gli amati di Allah, l'eccelso, e il suo popolo speciale. Capitolo 5 Al-Maidah, versetto 18. Ma gli ebrei e i cristiani dicono: siamo figli di Allah e del suo amato. Dio, perché allora vi punisce per i vostri peccati? Piuttosto, siete esseri umani tra coloro che Egli ha creato. Egli perdona chi vuole e punisce chi vuole. Affermano che il perdono e la misericordia sono garantiti a prescindere dalle loro azioni. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 49. Non hai visto quelli che si dicono puri? Purtroppo, molti musulmani hanno adottato lo stesso pio desiderio. Queste persone ignoranti credono che, appartenendo alla nazione del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, saranno perdonati a prescindere dalle loro azioni. Una persona ignorante che non impara e non agisce in base alla conoscenza islamica presumerà che la tradizione di Allah, l'Altissimo, verrà cambiata per loro, proprio come presumevano le genti del libro. In altre parole, sebbene egli abbia punito e punirà le nazioni precedenti che gli hanno persistentemente disobbedito, la persona ignorante crede che questa tradizione verrà cambiata per loro. Ma non riesce a comprendere che la tradizione di Allah, l'Altissimo, non cambia per nessuno o per nessuna nazione. Capitolo 35 Fatir, versetto 43. Aspettano forse altro che la via, cioè il destino dei popoli precedenti. Ma non troverai mai alcun cambiamento nella via, cioè il metodo stabilito di Allah, e non troverai mai alcun cambiamento nella via di Allah. Come discusso in precedenza, quando si adottano illusioni, si corre il serio rischio di perdere la fede. Le persone del libro che adottarono illusioni presumevano di essere ancora credenti, pur non credendo, e quindi affermavano con audacia che sarebbero entrati in paradiso, anche se prima fossero stati sottoposti a una piccola punizione. Capitolo 2
Al-Baqarah, versetto 80. E dicono: il fuoco non ci toccherà se non per pochi giorni. Avete stretto un patto con Allah. Allah non romperà mai il suo patto. O dite di Allah ciò che non sapete. Purtroppo, alcuni musulmani hanno adottato lo stesso atteggiamento, dando per scontato di avere la certezza di lasciare questo mondo con la loro fede e, di conseguenza, considerandosi puri e salvati. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 49. Non hai visto quelli che si dicono puri? Ma Allah, l'Eccelso, chiarisce che la purezza risiede nel sostenere con le azioni la propria dichiarazione di fede verbale. Ciò implica obbedire sinceramente ad Allah, l'Eccelso, utilizzando correttamente le benedizioni che Egli ha concesso loro, come delineato negli insegnamenti islamici. Questo comportamento garantirà che le proprie intenzioni, parole e azioni siano pure e, a sua volta, condurrà alla pace mentale in entrambi i mondi, attraverso il raggiungimento di uno stato mentale e fisico equilibrato e il corretto posizionamento di ogni cosa e di ogni persona nella propria vita, preparandosi adeguatamente alla propria responsabilità nel giorno del giudizio. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 49. Invece Allah purifica chi vuole. Che si scelga o meno la via della purezza, si dovranno affrontare le conseguenze della propria scelta in entrambi i mondi. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 49. Non viene loro fatta ingiustizia, nemmeno un filo dentro un seme di datterok. Come accennato in precedenza, chi si abbandona a illusioni, presumendo di avere una relazione speciale con Allah, l'Altissimo, e di avere quindi la salvezza garantita, anche se persiste nella sua disobbedienza, attribuisce ingiustizia e iniquità ad Allah, l'Altissimo. Sostiene che Allah, l'Altissimo, tratterà chi compie il male tra loro allo stesso modo di chi fa il bene. Capitolo 45, Ayatiyah, versetto 21. O forse coloro che commettono il male credono che li renderemo uguali nella vita e nella morte come coloro che hanno creduto e compiuto il bene. È male ciò che giudicano. Questa credenza errata e profondamente irrispettosa nei confronti di Allah, l'Altissimo, è sufficiente a distruggere una persona. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 50. Guarda come inventano falsità contro Allah, e questo è già un peccato manifesto. Bisogna quindi evitare di adottare una credenza errata riguardo ad Allah, l'Eccelso, imparando i suoi attributi e nomi divini che sono stati discussi nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Questo garantirà che si creda in Allah, l'Eccelso, nel modo corretto. Questo garantirà che gli si obbedisca sinceramente, usando correttamente le benedizioni che egli ha concesso loro, come delineato negli insegnamenti islamici. Al contrario, chi rimane ignorante degli attributi e dei nomi divini di Allah, l'Eccelso, adotterà una credenza errata in Lui che porta solo alla sua disobbedienza, come un pio desiderio. Ad esempio, chi comprende correttamente che Allah, l'Eccelso, è perdonatore, si sforzerà di obbedirgli sinceramente e spererà che egli perdonerà i suoi peccati. Ma chi crede erroneamente nel perdono di Allah, l'Eccelso, persisterà nella sua disobbedienza, presumendo che egli li perdonerà. Allah, l'Eccelso, critica poi coloro che adottano innovazioni religiose e consuetudinarie, ignorando gli insegnamenti divini che egli ha concesso loro. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 51. Non avete visto coloro ai quali è stata data una porzione della scrittura che credono nella superstizione e nei falsi oggetti di culto? In particolare, alcuni studiosi del popolo del libro adottarono strane usanze e credenze che contraddicevano i loro insegnamenti divini per ottenere vantaggi terreni, come la leadership e la ricchezza. Purtroppo, molti musulmani si comportano allo stesso modo, immersi nelle innovazioni religiose e culturali, dando loro la priorità rispetto agli insegnamenti islamici. Questo atteggiamento deve essere evitato. Bisogna attenersi rigorosamente alle due fonti di guida, il Sacro Corano e le tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ed evitare tutte le altre fonti di conoscenza religiosa. Quanto più si agisce in base ad altre fonti di conoscenza religiosa, anche se queste conducono a buone azioni,
tanto meno si agirà in base alle due fonti di guida, il che a sua volta porta a un errore. Per questo motivo, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito in un hadith trovato nella Sanan Abu Doad, numero 4606, che qualsiasi questione che non sia radicata nelle due fonti di guida sarà respinta da Allah, l'Eccelso. Inoltre, più si agisce basandosi su altre fonti di conoscenza religiosa, più si inizierà ad agire su cose che contraddicono gli insegnamenti dell'Islam. È così che il diavolo svia le persone, passo dopo passo. Ad esempio, a una persona in difficoltà verrà consigliato di eseguire determinati esercizi spirituali che contraddicono e sfidano gli insegnamenti dell'Islam. Poiché questa persona è ignorante e ha l'abitudine di agire basandosi su altre fonti di conoscenza religiosa, cadrà facilmente in questa trappola e inizierà a eseguire esercizi spirituali che sfidano direttamente gli insegnamenti dell'Islam. Inizierà persino a credere cose su Allah, l'Eccelso e l'universo che contraddicono anche gli insegnamenti dell'Islam, come credere che persone o creature soprannaturali possano controllare il loro destino, poiché la loro conoscenza proviene da altre fonti rispetto alle due fonti di guida. Alcune di queste pratiche e credenze errate sono palesemente miscredenti, come la pratica della magia nera. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 102. Non fu Salomone a non credere, ma i diavoli a non credere, insegnando alla gente la magia e ciò che era stato rivelato ai due angeli a Babilonia, Harut e Marut. Ma essi che due angeli non insegnano a nessuno, a meno che non dicano: siamo una tentazione, quindi non essere incredulo praticando la magia. Quindi un musulmano può perdere la propria fede senza nemmeno rendersene conto, poiché ha l'abitudine di agire basandosi su altre fonti di conoscenza religiosa. Ecco perché agire su innovazioni religiose che non sono radicate nelle due fonti di guida equivale a seguire le orme del diavolo. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 208. O voi che credete, entrate nell'Islam completamente che perfettamente, e non seguite le orme di Satana. In verità, egli è per voi un nemico dichiarato. In generale, chi persiste nelle innovazioni religiose arriverà a un punto in cui presumerà di essere giustamente guidato e, di conseguenza, criticherà apertamente i musulmani che aderiscono rigorosamente agli insegnamenti delle due fonti di guida, il Sacro Corano e le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 4. An-Nisa, versetto 51. E di dei miscredenti. Sono meglio guidati dei credenti sulla via. Nel terzo anno dopo l'emigrazione del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, a Medina, un erudito ebreo e nemico aggressivo dell'Islam, Ka'b bin Ashraf, visitò la Mecca per incitare ulteriormente i suoi seguaci contro l'Islam. Un leader non musulmano della Mecca gli chiese chi fosse più giustamente guidato e favorito da Allah, l'Eccelso, gli idolatri della Mecca o il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui e l'Islam. Ka'b rispose che gli idolatri della Mecca erano più giustamente guidati. Questa fu una risposta insensata, poiché, essendo uno studioso ebreo, sapeva bene che l'idolatria era ben lontana dalla retta guida. In questa occasione, Allah, l'Eccelso, rivelò il capitolo 4 di An-Nisa, versetto 51. Non hai visto coloro ai quali è stata data una parte della scrittura, che credono nella superstizione e nei falsi oggetti di culto e dicono dei miscredenti. Questi sono meglio guidati dei credenti sulla via. Questo argomento è stato trattato nella vita del profeta dell'Imam Ibn Kathir, volume 3, pagina 7. Questo evento mette in guardia dal compromettere la propria fede per il bene del mondo. I beni terreni che si ottengono attraverso questo comportamento, come la ricchezza, diventeranno fonte di stress, problemi e miseria, anche se questo non è ovvio per loro. Di conseguenza, non otterranno mai la pace interiore, anche se vivono momenti di svago e si procurano lussi terreni. Capitolo 9. At-Toba, versetto 82. Lasciateli dunque ridere un po' e poi piangere molto, come ricompensa per ciò che hanno guadagnato. E capitolo 20 Tara, versetti 124-126. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita triste, cioè difficile,
e lo raduneremo, cioè lo risusciteremo cieco nel giorno della resurrezione. Egli dirà: mio Signore, perché mi hai risuscitato cieco mentre una volta ti vedevo? Allah dirà: così vi giunsero i nostri segni e li dimenticaste, cioè li ignoraste, e così sarete dimenticati oggi. Inoltre, chi abusa intenzionalmente della conoscenza islamica è stato avvertito dell'inferno in un hadith presente nella Sunan Ibn Majah, numero 253. Inoltre, i seguenti versetti collegano questo atteggiamento alla miscredenza. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 19. E coloro a cui fu data la scrittura non discordarono se non dopo che giunse loro la conoscenza, per gelosia reciproca. E chiunque non creda nei versetti di Allah. Questo perché quando si interpretano intenzionalmente male gli insegnamenti divini, si abusa delle benedizioni che sono state concesse. Questo comportamento avvelenerà la fede e potrebbe persino ucciderla senza che se ne renda conto. È importante capire che la fede è come una pianta che deve essere protetta dai peccati per sopravvivere. Proprio come una pianta che non è protetta da cose nocive muore, così può morire la fede di una persona se non evita di persistere nei peccati. Pertanto, è fondamentale che i musulmani evitino di interpretare intenzionalmente male gli insegnamenti divini per soddisfare i propri desideri mondani, poiché potrebbero lasciare questo mondo senza la loro fede. Questa è la perdita più grande, poiché questa persona sperimenterà stress, difficoltà e problemi in questo mondo e nell'altro. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 52. Questi sono coloro che Allah ha maledetto, e per colui che Allah maledice, non troverai mai chi lo aiuti. Allah, l'Eccelso, critica poi coloro che intenzionalmente interpretano male la conoscenza divina per il bene del mondo, chiedendosi se siano immuni da punizione, in quanto hanno un certo controllo sull'universo e quindi possono comportarsi come desiderano. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 53. Oppure hanno una quota di dominio. Allah, l'Eccelso, mette poi in luce la loro natura avida. Allah, l'Eccelso, sa che se fosse loro concesso il controllo dei suoi tesori, non concederebbero nulla alla gente per paura di perderli. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 53. Allora se così fosse, non darebbero alla gente nemmeno la pagliuzza di un seme di dattero. In generale, l'avidità può portare una persona a trascurare la propria responsabilità di donare la carità obbligatoria, causando in ultima analisi la distruzione in questa vita e nell'altra. Un significativo hadith del Sahih Bukhari, numero 1403, illustra questa conseguenza avvertendo che coloro che trascurano di donare la loro carità obbligatoria incontreranno un grosso serpente velenoso nel giorno del giudizio, che li morderà ripetutamente come punizione per la loro negligenza. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 180. E coloro che avidamente trattengono ciò che Allah ha concesso loro della sua grazia, non pensino che sia meglio per loro. Anzi, è peggio per loro. Il loro collo sarà cinto da ciò che avranno trattenuto nel giorno della resurrezione. Se l'avidità impedisce a una persona di fare la carità, ciò potrebbe non essere illecito, ma non è certamente qualcosa di cui andare fieri. Contraddice le caratteristiche di un vero credente. In sostanza, un individuo avaro si separa da Allah, l'Eccelso, dal paradiso e dagli altri, avvicinandosi all'inferno. Questo monito è ripreso in un hadith presente nel Jami' at-Tirmidhi, numero 1961. L'avidità può spingere una persona a utilizzare le benedizioni che le sono state concesse come tempo e ricchezza esclusivamente per un tornaconto personale. Spesso si trascura che la vera pace e il successo, sia in questa vita che nell'aldilà, derivano dall'utilizzare ciò che le è stato donato in un modo che piaccia ad Allah, l'Eccelso, che è il vero proprietario e donatore di ogni benedizione. Una persona avida tende a preoccuparsi dei propri diritti, trascurando facilmente i diritti di Allah, dell'Altissimo e degli altri. Questo atteggiamento può portare a stress e problemi in questa vita e nell'aldilà, poiché non riconoscerà mai pienamente i diritti di Allah e dei suoi simili, credendo che anche i propri diritti vengano ignorati dagli altri.
Inoltre, un individuo avido può influenzare gli altri ad agire con avidità per mascherare il proprio comportamento. Pertanto, è saggio stare alla larga dagli individui avidi, poiché la loro mentalità potrebbe facilmente condurre qualcuno sulla stessa strada. Allah, l'Eccelso, critica poi l'invidia che la gente del libro nutrì nei confronti del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 54. Oppure invidiano la gente per ciò che Allah ha dato loro della sua grazia. La gente del libro era gelosa del fatto che il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, fosse un discendente del santo profeta Ismaele, pace e benedizioni su di lui, invece di essere un discendente di suo fratello, il santo profeta Ishaq, pace e benedizioni su di lui, come lo erano loro. Poiché la loro intera religione era stata plasmata attorno all'importanza della discendenza, che secondo loro conferiva loro superiorità sul resto dell'umanità, non potevano accettare e seguire un santo profeta, pace e benedizioni su di lui, che proveniva da una discendenza diversa. Ciò avrebbe solo distrutto il complesso di superiorità che avevano creato. Per quanto riguarda i non musulmani della Mecca, essendo padroni della lingua araba, sapevano che il Sacro Corano non era parola di un essere creato. E avendo trascorso 40 anni con il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, prima della sua proclamazione della profezia, sapevano che non era un bugiardo. Capitolo 10 Yunus, versetto 16. Perché ero rimasto tra voi tutta la vita prima. Allora non ragionate. I nobili non musulmani della Mecca non riuscivano a vivere accettando e seguendo il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, che era un povero orfano, nonostante appartenesse alla tribù più nobile. Desiderando leadership, potere e ricchezza, divennero gelosi quando il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, annunciò la sua profezia e gli fu conferita la leadership e la superiorità su tutto il creato. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 54. Oppure invidiano la gente per ciò che Allah ha dato loro della sua grazia. L'invidia è un peccato grave che deve essere evitato a tutti i costi. È un peccato grave perché chi invidia sfida direttamente la scelta di Allah, l'Altissimo. Si comporta come se Allah, l'Altissimo, avesse commesso un errore concedendo una particolare benedizione a qualcun altro al posto suo. Chi permette alla propria invidia di lottare verbalmente e fisicamente contro la persona che invidia, non farà altro che distruggere le proprie buone azioni. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 4210. L'invidia legittima si ha quando si desidera ottenere una benedizione simile a quella di qualcun altro, senza che quest'ultimo perda ciò che gli è stato concesso. Sebbene questo tipo di invidia sia lecito, è tuttavia lodevole solo in questioni religiose e biasimevole in questioni mondane. Ad esempio, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha consigliato 2 casi di invidia legittima e lodevole in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 1896. Si può invidiare la persona che usa correttamente la propria conoscenza e la insegna agli altri. L'altra persona che si può invidiare è quella che ottiene ricchezze legittime e le spende in modi graditi ad Allah, l'Eccelso. Bisogna evitare l'invidia, comprendendo che si tratta di un peccato grave che sfida la scelta di Allah, l'Eccelso, di distribuire i beni. Bisogna comprendere che Allah, l'Eccelso, concede a ciascuno ciò che è meglio per lui. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 216. Ma forse odiate una cosa ed è un bene per voi, e forse amate una cosa ed è un male per voi. E Allah sa, mentre voi non sapete. Pertanto, invece di invidiare gli altri, devono concentrarsi sull'uso delle benedizioni ricevute in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Questo porterà a ulteriori benedizioni, pace mentale e successo in entrambi i mondi. Capitolo 14, Ibrahim, versetto 7. Se sei grato, sicuramente ti aumenterò in favore. E capitolo 16, An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene,
uomo o donna, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una bella vita e certamente daremo loro la ricompensa nell'aldilà in base alle loro migliori azioni. Mentre invidiare gli altri porterà solo a dimenticare di obbedire ad Allah, l'Eccelso, il che a sua volta porta a problemi in entrambi i mondi. Capitolo 20 Taga, versetti 124-126. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita triste, cioè difficile, e lo raduneremo, cioè lo risusciteremo cieco nel giorno della resurrezione. Egli dirà: mio Signore, perché mi hai risuscitato cieco mentre che una volta che vedevo? Allah dirà: così vi giunsero i nostri segni e li dimenticaste, cioè li ignoraste, e così sarete dimenticati oggi. Il musulmano invidiato deve rimanere paziente contro le azioni verbali e fisiche del suo invidioso e difendersi solo entro i limiti dell'Islam. La pazienza implica l'evitare di lamentarsi con le proprie parole e azioni e mantenere la propria sincera obbedienza ad Allah, l'Eccelso, il che implica utilizzare le benedizioni ricevute in modi a Lui graditi, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. È così che si cerca rifugio in Allah, l'Eccelso, dal proprio invidioso. Capitolo 113, Al-Falaq, versetti 1 e 5. Cerco rifugio nel Signore dell'alba e dal male dell'invidioso quando invidia. Allah, l'Eccelso, li proteggerà quindi dagli effetti negativi del loro invidia, anche se questo non è ovvio per loro, poiché Allah, l'Eccelso, agisce secondo la sua infinita conoscenza e saggezza e non secondo il pensiero molto limitato delle persone. Allah, l'Eccelso, criticò poi la gente del libro per aver nutrito invidia nei confronti del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, in quanto ingiustificata. Allah, l'Eccelso, aveva già concesso al loro antenato, il santo profeta Ibrahim, pace e benedizioni su di lui, grandi benedizioni di cui erano eredi. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 54. O forse invidiano la gente per ciò che Allah ha concesso loro della sua grazia. Eppure già avevamo dato alla famiglia di Abramo la scrittura e la saggezza, e avevamo conferito loro un regno immenso. Allah, l'Eccelso, ha concesso al popolo del libro la superiorità su tutte le altre nazioni attraverso gli insegnamenti e la guida divini, che ha concesso ai loro giusti antenati, tra cui innumerevoli santi profeti, la pace sia su di loro. Il Sacro Corano e le tradizioni del santo profeta Mohammed, la pace e le benedizioni su di lui, sono state le ultime e più grandi benedizioni concesse all'umanità attraverso la discendenza del loro antenato, il santo profeta Ibrahim, la pace sia su di lui. Di conseguenza, non avrebbero dovuto invidiare il santo profeta Mohammed, la pace e le benedizioni su di lui, ma piuttosto osservare l'Islam come fonte di onore per loro e per il resto dell'umanità. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 54. Avevamo già dato alla famiglia di Abramo la scrittura e la sapienza, e avevamo conferito loro un grande regno. Allah, l'Eccelso, ha ricordato agli arabi e alla gente del libro a Medina che, nonostante il loro orgoglio di essere discendenti del santo profeta Ibrahim, pace e benedizioni su di lui, le vere benedizioni e la misericordia di Allah, l'Eccelso, sarebbero giunte a loro solo attraverso la sua autentica obbedienza. Questa obbedienza significava accettare e seguire sinceramente gli insegnamenti dell'Islam, riconoscendo la verità del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, e del Sacro Corano. Inoltre, questo versetto serve come un toccante promemoria per gli arabi non musulmani e per la gente del libro che, scegliendo di rifiutare l'innegabile verità dell'Islam, hanno rinunciato al diritto all'eredità del loro antenato, il santo profeta Ibrahim, pace e benedizioni su di lui. Invece, questa eredità sarebbe stata affidata a coloro che incarnavano veramente i suoi insegnamenti, vale a dire il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, insieme ai suoi compagni, che Allah sia soddisfatto di loro. Se gli arabi non musulmani e la gente del libro persistessero nella loro disobbedienza, perderebbero le benedizioni derivanti dall'eredità del santo profeta Ibrahim, pace su di lui, sia in questa vita che nell'aldilà. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 54.
Avevamo già dato alla famiglia di Abramo la scrittura e la sapienza, e avevamo conferito loro un grande regno. In generale, il libro potrebbe riferirsi alla legge, ovvero al codice di condotta che le persone devono seguire per usare correttamente le benedizioni che hanno ricevuto. Questo garantirà loro di raggiungere la pace interiore e di rispettare i diritti di Allah, l'Altissimo, e del popolo. Questa legge garantirà quindi la diffusione della pace e della giustizia nella società. La saggezza è necessaria perché insegna alle persone come applicare correttamente la propria conoscenza, come la legge, affinché sia di beneficio per sé e per gli altri in entrambi i mondi. Sia la legge che la saggezza sono necessarie per creare una società giusta e pacifica. La legge senza saggezza può essere facilmente fraintesa, poiché le persone possono trovare scappatoie al suo interno per fare del male agli altri. La saggezza senza legge indurrà le persone ad adottare un codice di condotta che sia in linea con la loro definizione di ciò che è corretto e retto. Come discusso in precedenza, tutti i codici di condotta creati dall'uomo non porteranno mai alla pace interiore a causa della mancanza di conoscenza, esperienza, lungimiranza e a causa di pregiudizi, intenzionali o meno. Pertanto, la saggezza senza la legge impedirà anche di raggiungere la pace della mente e impedirà la diffusione della pace e della giustizia all'interno della società, poiché le persone non riusciranno a rispettare i diritti degli altri. Allah, l'Eccelso, avverte poi le persone, passate e presenti, che ci sono solo due vie in questo mondo. La via dell'accettazione e dell'agire in base agli insegnamenti divini, che garantirà loro di usare correttamente le benedizioni che hanno concesso. Questo garantirà loro di raggiungere uno stato mentale e fisico equilibrato e di collocare correttamente ogni cosa e ogni persona nella loro vita, preparandosi adeguatamente alla loro responsabilità nel giorno del giudizio. Questo comportamento porterà quindi alla pace della mente in entrambi i mondi. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, uomo o donna, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una bella vita e certamente daremo loro la ricompensa nell'aldilà in base alle loro migliori azioni. Il secondo sentiero consiste nel rifiutare e ignorare gli insegnamenti divini e, di conseguenza, nell'abusare delle benedizioni che ci sono state concesse. Questo porta solo a uno stato mentale e fisico squilibrato, porta a collocare male tutto e tutti nella propria vita e impedisce di prepararsi adeguatamente alla responsabilità nel giorno del giudizio. Questo sentiero porta quindi a stress, problemi e difficoltà in entrambi i mondi, anche se si gode di lussi mondani. Capitolo 9, At-Toba, versetto 82. Lasciateli dunque ridere un po' e poi piangere molto, come ricompensa per ciò che hanno guadagnato. E capitolo 20 Tala, versetti 124-126. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita triste, cioè difficile, e lo raduneremo, cioè lo risusciteremo cieco nel giorno della resurrezione. Egli dirà: mio Signore, perché mi hai risuscitato cieco mentre una volta che vedevo? Allah dirà: così vi giunsero i nostri segni e li dimenticaste, cioè li ignoraste, e così sarete dimenticati oggi. E capitolo 4, An-Nisa, versetto 55. E alcuni tra loro ci credevano, e altri tra loro gli erano contrari. Qualunque sia il percorso scelto, quello della pace mentale o quello dello stress, si sarà ritenuti responsabili di ogni intenzione, parola e azione in entrambi i mondi. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 55. E l'inferno è sufficiente come una fiamma. Bisogna quindi evitare di scegliere la via dello stress, abusando delle benedizioni che gli sono state concesse, poiché lo stress, i problemi e le difficoltà che affrontano in questo mondo sono solo una frazione della punizione che incontreranno nell'aldilà. Inoltre, come discusso in precedenza, il musulmano che persiste nel disobbedire ad Allah, l'Eccelso, abusando delle benedizioni che gli sono state concesse, corre anche il serio rischio di perdere la fede prima di lasciare questo mondo. È essenziale riconoscere che la fede assomiglia a una pianta che richiede cure attraverso atti di obbedienza per prosperare e durare.
Proprio come una pianta privata della luce solare e delle cure, appassirà e morirà, così anche la fede di una persona può appassire e morire se non è sostenuta da atti di obbedienza. Questo porta alla perdita più grande. Capitolo 4, Annisa, versetto 56. In verità, coloro che non credono nei nostri segni li getteremo nel fuoco. Ogni volta che la loro pelle sarà completamente bruciata, la sostituiremo con altra pelle, affinché possano gustare il castigo. Poiché Allah, l'Altissimo, ha potere su ogni cosa, questa fine è inevitabile. E poiché Allah, l'Altissimo, conosce ogni cosa, sa chi merita questa fine e chi no. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 56. In verità Allah è onnipotente e saggio. Mentre coloro che concretizzano la loro dichiarazione verbale di fede in Allah, l'Eccelso, utilizzando correttamente le benedizioni loro concesse, come delineato negli insegnamenti islamici, otterranno la pace della mente in questo mondo e questa sarà moltiplicata per loro a livelli inimmaginabili nell'aldilà. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 57. Ma coloro che credono e compiono il bene, li faremo entrare nei giardini sotto i quali scorrono i fiumi, dove rimarranno in perpetuo. Poiché aderire all'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, contraddice i desideri altrui, un musulmano scoprirà di perdere compagni in questo mondo a causa della sua obbedienza ad Allah, l'Eccelso. Ma dovrebbe rimanere saldo nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, poiché ciò conduce alla pace mentale in entrambi i mondi e sarà compensato per la perdita di persone in questo mondo in favore di persone migliori e più pure nell'aldilà. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 57. In verità, vi sono persone purificate, di natura simile, e noi le faremo entrare nell'ombra più profonda. Oltre 500 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.